Sì, saluta, saluta. Saluta, saluta. La bricola, dove c'è il muflone. Dove c'è la pedana bianca, Bicent. Un fiore tra i fiori, un fiore tra i fiori. C'è la bricola, un bianca. Un po' più avanti, un po' più avanti. Un po' più avanti, eccola lì, bellissima. Un palo che disbuca. Un po' più avanti. Un po' più avanti. Grazie a tutti